Che c'è? Sono le luci. Stai giù! Chi diavolo sono quei tizi? Pione! Stai indietro, cazzo! Joel! Metti il braccio attorno a me. Forza. Siamo al sicuro. Joel. Joel! Ah, merda. Joel, dai! Alzati, alzati, alzati! Devi dirmi cosa fare! Forza! Devi alzarti! Joel! Oh, no! Oh, no! Oh, no! Oh, no! Oh, no! Oh, no! Dai! Kylie. Sono caduta sul fianco. Cazzo, pensavo mi avessero morsa. Lo so. È stato forte. Non vorrei uccidermi. Non ti vedo da... Non so nemmeno da quanto. 45 giorni. Beh, 46 tecnicamente. Vuoi sapere chi ha fatto? Fino ad ora ti ho creduta morta. Già. Tieni. Guarda. Non ci credo. Sei ancora in stanza da sola. Ho dormito sotto all'ese per tre anni e sai quanto puzzasse quella ragazza. Sei una luce. Lo conservi ancora? Ma... Che stai facendo? Voglio evitare che mi becchino in stanza con una luce. Rilassati. Su questo piano non ci sono soldati. Tieni. Complimenti. Ehi. Siamo a posto. Siamo a posto? Sono scomparsa e sei arrabbiata. Sì. E ti devo delle spiegazioni. Andiamo via, ti racconto tutto. È quasi mattina. E ho le esercitazioni militari. Sai dove ti insegnano a uccidere le luci? Su, metti i pantaloni e andiamo. Sono una cretina. Forza. Siamo mai finite nei guai? Oh, merda. Oh, dimmi che c'è qualcosa. Cazzo! Oh, ecco qua. Ok. Ti giro sul fianco. Ok. Per un po' andrà bene Cerco qualcosa per curarti, ok? Callus, dagli un occhio Vado, ma torno subito Promesso Ce la posso fare? Sbrigati! Di qua! C'è mancato poco, eh? Sei una scheggia Sono colpita Grazie Forza, dai Saliamo su Oh, merda giù Cavolo Scusa Sono agitata ultimamente Attenta, hai bagnato? È impossibile che funzioni Che ti avevo detto? C'è luce in tutto il centro commerciale Andiamo a scoprirlo Aspetta, io So cosa cerchi di fare E Sono contenta Tu non sia morta Intanto È bello essere di nuovo insieme E non volevo dirlo Tutto quello che ho detto Prima di andarmene Non lo pensavo davvero Riley Sei una lagna Ma hai cominciato tu Stronza Cavolo Sei pronta? Sicura? Cos'è? Uno scherzo? Che ci sia Che ci sia Non ti lascio andare Non ti lascio andare Sei pronta? Sicuro? Cos'è? Uno scherzo? Te l'ho detto Ok Sì Sei pronta? Dove andiamo? Wow Wow Riley vieni No Puoi farcela Dai Che diavolo È bellissimo Oh Cavolo Andiamo Salta su Stai qui con me Ok Aspetta No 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 Oh cavolo Sono appena salita Dai Vabbè mi è piaciuto Un sacco Oh Ho trovato qualcos'altro Quello cos'è? Cosa dicono due casseforti che si incontrano? Che cos'è? Che combinazione Cazzo Hai trovato un altro libro di barzellette? Cosa aspetta la povera pianta zitella? Ehm Un posto che la corteggi Tieni Te lo regalo Sai Mi sa Che mi sei Di nuovo simpatica Per dire Un po' ti conosco Per dire Ma allora Non era male L'hai adorato Sì Un pochino sì Senti anche tu Ehi sai cosa? Dovremmo rientrare Io devo rientrare Ma hai tutto il tempo Riley Ne ho combinate fin troppe in questo posto Da domani torna tutto come prima Non si può Beh Lo faremo un altro giorno Ok Eruina delle luci Quando? Mi hanno chiesto di andare via Via da dove? Da Boston Dovrei unirmi al gruppo di un'altra città Ho chiesto di poter restare qui Ma sai come è fatta Marlene Lei è una tosta Ti mette sempre alla prova Passano a prendermi domani Ok Tutto qui Cosa dovrei dire? Non lo so Tipo Un consiglio da amica Dico sul serio Perché mi hai portata qui? Volevo vederti No Perché è proprio qui? Non lo so Non lo so Vuoi il mio consiglio? Parti Davvero Salutiamoci e basta Cerco da dove viene la musica Riley Riley Diavolo Merda Hai mai visto nulla del genere? L'argomento è già chiuso? Non lo so Lo è? Non sei tu che devi arrabbiarti con me Sono io quella arrabbiata E per cosa? Perché ho chiesto il tuo parere? Da quando in qua ti importa di quel che penso? Stavamo bene Stavamo più che bene Poi mi hai mandato a fanculo E sei sparita nel nulla Questa giornata insieme Ti sentivi in colpa? Vuoi una scappatoia? Te la sto dando io Dovrei essere rinchiusa dalla parte opposta della città Se mi prendono ora che sono una luce sono morta Non ho attraversato una città piena di soldati per il senso di colpa E sì Ho commesso degli errori a cui non so come rimediare ma Ci provo A proposito Le pistole ad acqua che ti piacevano tanto Ho rischiato la vita per queste Sorpresa Ok Prima Ti distruggo Poi parliamo Sto per farti la doccia Lo vedremo eroina delle luci Oh perbacco Oh perbacco cosa ho fatto Hai visto che talento Qualcuno dovrebbe toglierti quella piastrina Ehi Non esagerare L'hai voluto tu rivincita Riley Io continuerei per tutto il giorno Ma devi rientrare Devo rientrare Ok Va bene Posso accompagnarti? Direi di sì Dai prendo lo zaino Ehi Senti Prima l'ho detto da stronza Ma Ero sincera Devi andare Intanto è una cosa che sognavi da Beh sai È da sempre Per cui Ci sono per fermarti L'unica che può farlo? No Ti prego Non andare Sarei disperata Senza di te Me la caverò E tu te la caverai E un giorno ci rivedremo Queste tienile tu Non mi serviranno molto Hai ancora quel Walkman? Sempre Fa vedere Tieni Che c'è dentro? La tua cassetta Saresti davvero disperata Senza di me Smettila Lascialo Seguimi Dove andiamo? Vedrai Sì Che fai? Sei serio? Vieni Porta qui le chiappe Che cosa stupida Andiamo Andiamo Che c'è? Che c'è? Non andare Che c'è? Oh baby I got you baby I got you baby I got you baby I got flowers In the spring Yeah Scusami Scusami Credo fosse l'ultimo Ellie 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 il tuo braccio No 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 Tranquillo L'ho fatto altre volte Sono espertissima Quasi Non ti agitare Non ti agitare Cazzo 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 Se vuoi Là c'è altra roba Da spaccare Che facciamo adesso? Io dico che abbiamo due opzioni Opzione uno Prendiamo la via più facile È rapida e indolore Ma a me non piace granché Due Lottiamo Lottare per cosa? Ci trasformeremo comunque in due mostri Avremmo dovuto morire in mille modi prima d'ora E potremmo farlo in mille altri prima di domani Ma combattiamo Per ogni secondo che ci resta da passare insieme Che siano due minuti O due giorni Non ci arrendiamo Io non voglio arrendermi Che facciamo? Aspettiamo e basta Possiamo Possiamo Rendere tutto poetico E perdere la testa insieme Non c'è l'opzione 3 Mi dispiace Forza Andiamocene da qui E perdere la testa insieme Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.